Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, dove lo metto questo cipino? Il bracino mette il cipino, il bracino mette il cipino